la strada coppia tu pensi solo al calcio ho bisogno di canzoni allegre, canzoni di movimento è una mezza idea io supposamente signore e signori porta il tricolore italiano nel mondo Patrick Salati il tenore in pigiama il bel canto nel mondo buongiorno Patrick buongiorno ragazzi la presentazione che ha fatto Sandro sembra una presa per il sedere ma non è così nel senso che lui effettivamente è un grandissimo Patrick hai passato un buon weekend si sono stato giù al mare vicino a Forte dei Marmi non era un tempo bellissimo però quando sei in vacanza ci sta sempre bene ti sei ricaricato che cosa ci proporrai aspetta che c'è una dedica visto che c'è stato insomma la venta dell'ora legale e quindi diciamo nessun dorma ah caspita amica una cosa così alle 7 e 28 del mattino nessun dorma versione mattutina di nessun dorma allora prima però faccio una dedica d'amore Mirko dice ragazzi io non ho niente da farmi perdonare da mia moglie mia moglie Anna tranne che vado in Puglia una settimana e lei rimane a casa a lavorare quindi le mando un bacio le mando un bacio nessun dorma vai Patrick un saluto alla nuova 2F a Loris che è il mio grande sponsor vai parte l'orchestra da camera eccola lì il coro il coro da camera di leguale tramontate stelle tramontate stelle all'alba vincere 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 e eccoci ragazzi mamma mia sei smontato la giornata che emozioni bellissima bellissima un buona giornata a tutti i nostri che ci ascoltano i nostri amici assolutamente i vostri fans Patrick io continuo a chiedergli cosa ci fai tu con due coglioni come me e il mio collega vabbè ciao a tutti i nostri amici vincere a tutti i nostri amici Grazie a tutti